Il cambio e pannolini portatile Sofì piove Quindi cambio e pannolini portatile Acqua sterile ragazzi Vi salva tantissimo Tantissime situazioni O prendiamo lei Ma lei vuole andare in sta cavolo di piscina Che piove Spostiamo di nuovo Vediamo se riusciamo a fare questo video Questo sarà il nostro nuovo set Ma cosa c'è Vieni qua da mamma Vieni da mamma Piccola capanna Allora l'altra realtà di viaggiare con un bambino Che ci abbiamo messo cosa una settimana Per trovare un altro momento per rispondere a queste domande Tra l'altro è passata la settimana E oggi Sofì compie un anno Happy birthday Sushi è il suo corregolo di compleanno Sì Sushi è il suo corregolo di compleanno